Questa casa non militava. In questa casa abbiamo sempre militato. All'epoca del franchismo militavamo, sia io che mia moglie. Ci siamo conosciuti nella politica. Mia figlia maggiore, Areiz, è in carcere. Era parlamentare del Parlamento Basco e pertanto era coperta da immunità. Era militante di SEGI, l'organizzazione giovanile di Batasuna. Quando hanno arrestato i militanti dell'organizzazione, lei non è stata presa perché era coperta da questa immunità. Visto che però doveva essere giudicata per altri reati, come l'aver portato la bara di una ragazza morta di ETA, si è rifugiata nei Paesi Baschi francesi oltre confine. In seguito è stata estradata a Madrid, dove ora si trova in attesa del processo di Segui, che si è concluso per i suoi compagni, ma per lei non ancora. Sta scontando una condanna a 2 anni per aver minacciato con un ombrello il decano dell'Università di Diritto dei Paesi Baschi durante gli scontri in cui la sinistra indipendentista ha manifestato contro le elezioni universitarie. È agitata, non riesce a dormire abbastanza per studiare. Lei era già avviata nella carriera del diritto. È molto allegra. Ha un atteggiamento tragico e al tempo stesso allegro verso la vita. Bene, in questa fotografia è con suo fratello. È stata scattata a Hernani 2 giorni prima di andare in esilio. Qui è con un'amica durante una vacanza a Cuba. In questa è al matrimonio di un cugino. Lei è quella a destra. Questo è il monte più visitato di Hernani, Santa Barbara. È una specie di balcone che si affaccia sul paese. E qui noi, familiari dei prigionieri politici e alcuni dei familiari dei morti per causa politica a Hernani, ci incontriamo il primo sabato di ogni mese. E alle 12 in punto cantiamo una canzone. Una canzone molto conosciuta con un testo poetico. E alla stessa ora i 24 prigionieri di Hernani, ciascuno dalla propria prigione, sanno che noi stiamo cantando. E alcuni di loro cantano insieme a noi. Egoak ebaki banizkion, neria izango zen, ez zuen alde egingo, baina norrela, ezen gehiago txoria izango. Baina norrela, ezen gehiago txoria izango, eta ni txoria nuen maite, eta ni txoria nuen. Neria izango zen, ez zuen alde egin.